La vecchia eccitazione Non dopo quello che hanno fatto a Johnny Oh, Johnny era il migliore, sapessi Quelle guardie se lo sono lavorato L'hanno accoltellato con un cucchiaio Un cucchiaio molto affilato Per un pacchetto di sigarette Johnny Eri troppo bello per questo mondo, amico Sarei il re di quell'altro Johnny Johnny